vai! sinistra 3, in destra 3, sinistra 2 e destra 4, sudosso, poi sinistra 3 destra 2, dai a sinistra, in sinistra 2, lunga, destra 3, 60, attraverso acqua, destra 3, in sinistra 2, apre sinistra 4, in destra 4, poi sinistra 3, in destra 4, 40, sinistra 2, intornante destra, apre destra 4, in sinistra 3, destra 4, in sinistra 4 e destra 2, lunga, sinistra 4, burrone all'interno e destra 3, lunga, in sinistra 4, 40, tornante sinistra, non tagliare, 40, attraverso acqua, poi salto e sinistra 6, sudosso, e sinistra 5, intornante destra, 40, destra 4, in sinistra 5, lunga, destra 3, in sinistra 3, 40, poi destra 3, molto lunga, sinistra 4, in destra 4 e sinistra 3, non tagliare, 100, attraverso acqua, poi salto, attraverso acqua e salto, destra 3 e sinistra 4, destra 3, in sinistra 4, destra 3, sinistra 2, non tagliare, destra 4, in sinistra 5, attenzione, destra 3, non tagliare, sinistra 4, in destra 4, chiude, in destra 3, poi sinistra 5, in destra 4 e sinistra 3, la siamo messa brutta, attraverso cancello, destra 3, intornante sinistra, poi sinistra 4, intornante destra, 40, strettoia, tornante destra e tornante sinistra, apre, destra 3, attraverso cancello e destra 3, taglia, sinistra 4, in destra 3, sinistra 3, in destra 4 e sinistra 3, destra 3, in sinistra 6, poi destra 3, chiude, in sinistra 4, sinistra 3, apre, attraverso acqua, attenzione, dosso, poi destra 3, sinistra 6, in destra 6, poi sinistra 2, stringe, destra 6, in sinistra 5, destra 2 e sinistra 3, destra 5, stai a destra, sinistra 4, in destra 3, chiude, poi sinistra 3, in destra 4, stai al centro, traguardo.